La legenda dell'oro Proprio da queste parti, due secoli fa Era bello, scello Ma sono davvero loro gli ultimi dei benedetti? Si, chiamano i benedetti Loro sono gli ultimi dei maledetti Senti un po' le storie che raccontano i vecchi E via, benedetti A voi risulta che qualche famiglia si sia arricchita al passaggio dell'armata Le monete d'oro fiorile, la pazzia di tono Elisa, sono favole Semmai tu stai con me, Jean Le leggende corrono per il mondo Se entro domattina a Arba, la casa non triconsignata, lui morirà fucilato Mi hanno detto di darti questo libro Elisa, te lo devi dimenticare Credi che sia possibile dimenticare chi si odia? Fottila, figlio mio, fottila, almeno per questa notte Siamo stati noi con uno in teatro di no È colpa mia, papà Gli ho raccontato tutte quelle vecchie storie Avrei dovuto dirgli che in questa leggenda ha vinto l'oro